Terzo appuntamento per l'edizione speciale del Gubbio Summer Festival con il concerto Stabat Mater, realizzato in collaborazione con l'associazione Amici della Musica, l'Istituto di Istruzione Superiore Cassata Gattapone e la Bottega di Euterpe. La rassegna si veste quest'anno dei colori dell'autunno-inverno, scegliendo un periodo diverso dal solito per proporre 5 concerti davvero unici da settembre a gennaio. Dopo l'apertura con Cinzia Bartoli al pianoforte nell'esecuzione da Chopin a Piazzolla ed il virtuoso concerto di Xenia Miliavskaya, che ha eseguito i 24 capricci di Paganini, è stata la volta dell'orchestra da camera di Gubbio, diretta da Giovanni Sannipoli, con Lucia Casagrande Raffi soprano ed Elisabetta Pallucchi mezzo soprano, e del coro diretto da Francesco Radicchia, armonioso in canto, uniti in una grande rappresentazione presso la chiesa di San Giovanni dello Stabat Mater di Pergolesi. Voci splendide, dal timbro nobile ed elegante, quelli di Lucia Casagrande Raffi ed Elisabetta Pallucchi, che si sono incastonate perfettamente nell'eufonica cornice creata dal coro armonioso in canto e dall'orchestra da camera di Gubbio, diretti con attenzione meticolosa e distintisi per un grande affiatamento. Come preludio e tre aree tra le più belle del repertorio da camera locale, prima dell'esibizione principale, un omaggio a Giovanni Battista Pergolesi, compositore dinamico ed estremamente produttivo, pur essendo deceduto prematuramente, fonte di ispirazione persino per un genio indiscusso come Bach. La direttrice artistica dell'evento, Katia Ghigi, si è detta estremamente soddisfatta del livello raggiunto per lo spirito d'insieme che ha unito le bellissime voci del coro e l'orchestra composta da autentici talenti, riferimento culturale per la città di Gubbio e per tutta l'Umbria, con risonanza nazionale. Prossimi appuntamenti della rassegna sarà il concerto di Natale il 26 dicembre alla Chiesa Madre del Salvatore e il concerto per la giornata della memoria il 27 gennaio presso il refettorio della Biblioteca Sperelliana.